Non esiste uno strumento di tutela del reddito, non esistono i diritti più basilari come la malattia, la maternità, la paternità e ci sono gravissimi problemi di lavoro nero che vanno sanati con la partecipazione e la sensibilizzazione delle istituzioni. Questi i motivi alla base della manifestazione delle maestranze dello spettacolo giunte da ogni parte del Veneto, che hanno deciso di far sentire la loro voce con una protesta a Venezia. Si sono riuniti a Piazzale Roma, ai piedi del ponte di Calatrava, per poi dirigersi verso il Ponte della Libertà con lo scopo di bloccarlo. Dal tronchetto sono usciti due mezzi pesanti da cui sono stati scaricati i bauli che hanno creato una muraglia. Circa 500 i manifestanti sono rimasti lì per 20 minuti, lasciando aperta la corsia d'emergenza per garantire il transito dei mezzi, quindi senza creare troppi disagi alla circolazione. Questa giornata di blocco, tantissime qualità, tantissime tipologie di professionisti dello spivatti col baule! Noi chiediamo non proprio di poter lavorare, ma di approfittare del momento di ferma per riformare completamente il mondo dello spettacolo, che ha tutti i problemi possibili e immaginabili e noi li vogliamo risolvere. Il settore delle sarte di scena è un settore prettamente femminile che differenzia sia da un punto di vista contrattuale che di salario per quanto riguarda i comparti che sono prettamente maschili. Oppure anche differenziazioni subito a livello contrattuale, quindi magari i colleghi vengono subito inquadrati con un contratto a tempo determinato o indeterminato, mentre il nostro settore prima di arrivare a questo deve veramente passare anni, devono passare anni e anni.